Musica Meno male che oggi era una bella giornata Se c'era brutto Un po' di Pioggia, neve Non scendono neanche dalla fuori via Torniamo giù dentro Pensa che quella strada lì l'ho fatta tutto a piedi Quel giro salendo su lì Passando quella collinetta là Una specie montagnetta là Scendo giù E' un disastro Si, nel senso è un percorso da fare d'estate Sicuramente perché d'inverno è troppo pericoloso Sì, nel senso è un po' di scivoli da oppo